Fu dove il ponte di legno mette a porto corsini sul mare alto e rari uomini quasi immoti affondano o salpano le reti. Con un segno della mano additavi all'altra sponda, invisibile, la tua patria vera. Poi seguimmo il canale fino alla darsena della città, lucida di fuligine, nella bassura dove si affondava una primavera inerte, senza memoria. E qui, dove un'antica vita si screzia in una dolce ansietà d'oriente, le tue parole iridavano come le scaglie della triglia moribonda. Uccellini si sentono? La tua irrequietudine mi fa pensare agli uccelli di passo che urtano ai fari nelle sere tempestose. È una tempesta anche la tua dolcezza, turbina e non appare. e i suoi riposi sono anche più rari. Non so come stremata tu resisti in quel lago di indifferenza che è il tuo cuore. Forse ti salva un amuleto che tu tieni vicino alla matita delle labbra, al piumino, alla lima, un topo bianco d'avoglio. E così esisti. Ormai nella tua carinzia di mirti fioriti e di stagni, china sul bordo, sorvegli la carpa che timida abbocca o segui sui tigli tra gli irti pinnacoli le accensioni dal vespero e nell'acqua dove un avvampo di tende da scali e pensioni. La sera, che si protende sull'umida conca, non porta col palpito dei motori che gemiti d'ocche e un interno di nive e maioliche, dice allo specchio annerito che ti vide diversa, una storia di errori imperturbati e la incide dove la spugna non giunge la tua leggenda d'ora. Ma è scritta già in quegli sguardi di uomini che hanno fedine altere e deboli in grandi ritratti d'oro e ritorna ad ogni accordo che esprime l'armonica guasta nell'ora che è a buia, sempre più tardi. E' scritta là. Il sempreverde all'oro per la cucina resiste. La voce non muta, Ravenna. È lontana. distilla veleno una fede feroce. Che vuole da te? Non si cede voce, leggenda o destino. Mai tardi, sempre più tardi. Come era? Era buona? Per te è sempre buona. Ah, sì. Eh? Sì, buona. Posso vedere se è buona per il pubblico. Il pubblico è esigente, non è comprensivo come te. No, no, no. Paga, paga e pretende. E pretende. Pagarlo noi per venire. Adesso più, quando prima, una o due volte più triste, più così. Adesso più tempo. Per usciuto di G. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.